Il 15 settembre si festeggia la Madonna Addolorata, la mamma di Gesù e Madre nostra, che ha dovuto sopportare tanta sofferenza e malvagità, vedendo suo figlio morire ed essere flagellato. In questo giorno, pertanto, ricordiamo con amarezza alcuni momenti della vita di Maria, descritti nei Vangeli, ed è per questo che Maria viene chiamata Madonna dei Sette Dolori. Ha il cuore trafitto da sette spade, perché sette furono i suoi più grandi dolori. La profezia del vecchio Simeone, la fuga in Egitto, lo smarrimento di Gesù a 12 anni, il suo viaggio del Golgota, la crocifissione, la deposizione della croce e la sepoltura. Dedichiamo oggi la nostra preghiera a Maria Addolorata, affinché anche noi, come lei, possiamo trovare conforto in Dio per i nostri malesseri, problemi e sofferenze, e godere della gioia eterna, abbracciati e amati da Dio, da tutti i santi e angeli del paradiso. Preghiera a Maria Addolorata. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Madonna addolorata, sono qui, prostrata dinanzi a te, e condivido con te tutti i miei bisogni, le mie angosce, i miei dolori, le mie miserie e le mie sofferenze. Oh Madre addolorata e Regina dei Martiri, che tanto hai sofferto quando hai visto tuo figlio flagellato, deriso e ucciso per salvarmi, accetta le mie preghiere. Gentile Madre, concedimi una vera contrizione nei miei peccati e un sincero cambiamento di vita. Nostra Signora addolorata, che rappresenti sul Calvario di nostro Signore Gesù Cristo, ti prego di trasformare ogni tua lacrima di dolore in grazie da offrire ai tuoi figli, che vivono sulla terra il flagello della malattia, e di concedere anche a me la grazia che ti chiedo. Per pietà, o dolce e triste Madre dei peccatori, non cessare mai di proteggere la mia anima nell'afflizione e nel combattimento spirituale che sto attraversando in ogni momento. Madonna addolorata, quando verranno i dolori e le sofferenze, non lasciatemi scoraggiare. Madre dei dolori, avvolgimi nel tuo sacro manto e aiutami a passare attraverso la valle delle lacrime e donami il sostegno di non annegare nell'angoscia. Dio ti salvi, Regina e Madre di misericordia, di vita, di dolcezza e di nostra speranza. Dio ti salvi. A te gridiamo, noi esuli figli di Eva. A te sospiriamo, gemendo e piangendo in questa valle di lacrime. Quindi, Signora, nostra Avvocata, volgi i tuoi occhi misericordiosi verso di noi e dopo questo esilio mostraci Gesù, frutto benedetto del tuo grembo. O misericordiosa, o pia, o dolce sempre Vergine Maria. Resta con noi e dacci il tuo aiuto, in modo che possiamo trasformare le lotte in vittorie e i dolori in gioie. Prega per noi, o Madre, perché tu non sei la sola Madre dei dolori, ma anche la Signora di tutte le grazie. Madonna addolorata, rafforzami nelle sofferenze della vita. Amen. I sette dolori di Maria. Primo dolore. Vergine Maria, per il dolore che hai provato quando Simeone ti ha annunciato che una spada di dolore ti avrebbe trafitto l'anima, vi accompagniamo in questo dolore e per i meriti di esso rendici degni, figli tuoi,
e capaci di imitare le tue virtù. Secondo dolore. Vergine Maria, per il dolore che hai provato quando sei fuggita frettolosamente dall'Egitto con Giuseppe, vi accompagniamo in questo dolore e per i meriti di essa, facci sempre saper fuggire dalle tentazioni del diavolo. Terzo dolore. Vergine Maria, per le lacrime che hai versato e per il dolore che hai provato nel perdere tuo figlio, 3 giorni a cercarlo nell'angoscia, vi accompagniamo in questo dolore e nel merito. Assicurati che i giovani non si perdano in cattivi modi. Quarto dolore. Vergine Maria, per le lacrime che hai versato e per il dolore che hai provato quando hai visto tuo figlio portare la croce, vi accompagniamo in questo dolore e per i meriti di esso, rendici degni vassalli di un così grande re e che sappiamo essere umili come lui. Quinto dolore. Vergine Maria, per le lacrime che hai versato e per il dolore che hai provato quando hai visto la crudeltà di spingere i chiodi nelle mani e nei piedi del tuo figlio prediletto, vi accompagniamo in questo dolore e per i meriti di esso non permetterci di morire mai per il peccato e renderci capaci di ricevere i frutti della redenzione. Sesto dolore. Vergine Maria, per le lacrime che hai versato e per il dolore che hai provato quando hanno trafitto con la lancia il cuore di tuo figlio, vi accompagniamo in questo dolore e per i meriti facci sapere come amare Gesù come lui ama noi. Settimo dolore. Vergine Maria, per le lacrime che hai versato e per il dolore che hai provato quando hai seppellito tuo figlio, vi accompagniamo in questo dolore e nel merito concedi a ciascuno di noi la grazia particolare che ti chiediamo. Amen.